Ciao a tutti, finiamo ciò che è rimasto in sospeso, che era il libro di Cleopatra. Ehm, Fammi ricordare, Sovranità straniera avevo già letto, I legami potenti anche, Regina dei Re, credo che io mi sono fermata nel Regina dei Re, sì, l'ultima battaglia. Allora, Regina dei Re. Marcantonio nominò Cleopatra regina dei re e assegnò ai suoi figli ampi territori. Tutti avrebbero avuto un regno. Marcantonio arrivò ad Alessandria alla fine del 42 a.C., poco dopo che Cleopatra era ripartita da Tarso. Nelle poche settimane in cui stettero lontano, lei si occupò personalmente dei preparativi per accoglierlo. Fece sistemare gli appartamenti più sontuosi del palazzo e ordinò alle cucine di rifornirsi dei migliori carni di selvaggina. Gli storici romani la accusarono di aver fatto tutto ciò col mero proposito di incantare il triunviro, dimenticando che, come greca, le era stato inculcato un profondo senso dell'ospitalità. Ricevere adeguatamente un invitato, un ospite, era una virtù, un dovere sacro. In greco la ospitalità veniva chiamata scenia. Allora, perdonatemi, non so se ho messo la sillaba tonica nel posto giusto. E ricordate che il greco non ho studiato, a volte leggo e capisco qualcosa, ma non ho mai studiato il greco. E se ne trovavamo ottimi esempi in letteratura. Cleopatra conosceva sicuramente a memoria il passaggio della Iliade in cui Priamo, re dei Troiani e padre di Ettore, si recava all'accampamento nemico per reclamare le spoglie del figlio ucciso per mano di Achille e in cui quest'ultimo, lasciando da parte la ostilità, invitava l'anziano a sedersi a cenare con lui. Per Cleopatra questa scena non aveva nulla di strano, anzi era un modello, un esempio morale da seguire. Neppure i peggiori nemici dovevano mai dimenticare le regole sacre della scenia. Scenia. Del resto, l'arte della ospitalità era una materia fondamentale nell'educazione dei principi e delle principesse greche. Lui stesso, Alessandro Magno, era stato istruito in quell'arte. Cleopatra non era da meno e preso la sua corte, l'ospitalità greca e la raffinatezza dell'Oriente si combinavano per dare vita a magnifici convivi. Così, la prima notte che il triunviro passò sotto il suo tetto, lei si preoccupò di fargli conoscere la proverbiale eleganza e opulenza alessandrina di cui aveva già avuto un assaggio a Tarso. Vennero serviti datteri di Gerico, cinghiale, arrosti innaffiato con vino della Laodicea, ostriche, anguille e decine di altre prelibatezze. Mentre stavano gustando il banchetto, arrivarono alcuni servitori con due splendidi corone intrecciate di rose e narcisi freschi, che si affrettarono a posare sulla testa della regina e del suo ospite. Dopodiché spruzzarono sui loro capelli essenza di cannella. Era una usanza greca, spiegò Cleopatra a Marcantonio. Il triunviro era in estasi. È probabile che il suo fisico erculeo lo facesse apparire come un uomo rude, ma in realtà aveva gusti costosi e stravaganti. Dopo solo 2 giorni si sentiva perfettamente al suo agio tra le mura di quel palazzo riccamente decorato e accanto a quella donna potente, bella, sofisticata, che non aveva niente a che vedere con le matrone romane. E pensare che aveva una lunga esperienza di donne capaci e astute.
Fulvia, sua moglie, era un'autentica celebrità a Roma e aveva saputo esercitare la propria influenza in una epoca e in una società dominata dagli uomini. Marcantonio aveva imparato molto di lei, non poteva negarlo. Nelle settimane che seguirono il suo arrivo, il generale romano si dedicò ad esplorare a fondo Alessandria. Cleopatra lo accompagnava ogni volta che poteva e notava che il suo amante aveva un atteggiamento diverso da quello di Cesare. Durante la loro crociera sul Nilo, il defunto dittatore a vita aveva dimostrato la propria ammirazione per le bellezze dell'Egitto, ma senza riuscire a nascondere la brama di conquistatore. Esaminava le piramidi, i templi, le vestaglie degli antichi faraoni come se stesse calcolando il loro valore o valutando i punti deboli che avrebbero potuto garantirgli facile assalto. Marcantonio invece si comportava come se fosse un vero alessandrino. Antonio invece si comportava come se fosse, Antonio invece preferiva presentarsi in pubblico indossando un abito greco anziché la toga romana e ai piedi portava calzatura in pelle intrecciata. Mangiava piatti egiziani, vagava per le strade facendosi nuovi amici e parlava nei fioriti stili asiatico. A Roma, per prendersi gioco dei cittadini dell'Alessandria, si usava dire che bastasse loro la vibrazione della corda di una arpa per mettersi a danzare. La stessa Cleopatra durante il suo soggiorno romano era stata costretta a sopportare numerosi commenti canzonatori sui suoi sudditi, i quali venivano accusati di essere superficiali, festaioli e inclini a disordini. Ma Marcantonio non condivideva tale opinione, provava grande entusiasmo per tutto ciò che vedeva intorno a sé. Si potrebbe perfino dire che avesse trovato il suo posto al mondo. Allora, come non voglio superare i 15 minuti, però voglio fare un'osservazione perché appunto dal mio punto di vista i libri vanno letti per quello che sono, raccontano la storia, un punto di vista, un studio, eccetera, eccetera. Però va anche contestualizzato, va anche messo alla prova di e oggi come sarebbe, assim, va riflettuto, ok? Quindi, perché mi piace tanto Cleopatra? Io ho già spiegato, né? E uno quanto più, infatti lei è uno di quei personaggi antichi come Zio Dante, effettivamente sono degli immortali, perché ciò che hanno insegnato con la loro vita, con il loro modo di pensare, con il loro modo di agire, permane anche oggi. Per esempio, questo passaggio qua che parla della ospitalità di Cleopatra è troppo attuale per il concetto che dico io. Fondamentalmente il problema degli italiani è questa chiusura mentale verso altre culture e si vede che è una cosa che viene da sempre e è paradossale perché se noi pensiamo effettivamente che l'impero romano è stato costruito della dominazione di tanti popoli diversi e che la base comunque di questo dominio romano era lasciare una certa libertà di espressione delle proprie culture, assorbire le cose positive delle altre culture alla propria, allo stesso tempo che aveva questa apertura, aveva una chiusura mentale e che è tuttora non è chiusura, è rigidità, fosse la parola giusta, una rigidità culturale. Perché si evince proprio di questo. Per questo dico, persone come Cleopatra, come me, come tanti altri della storia, noi siamo mal interpretate. Perché per noi, proprio perché veniamo di una cultura completamente diversa, la nostra esperienza di vita è completamente diversa, soprattutto
delle donne italiane, soprattutto dell'Imperio Romano, e noi agiamo, sì, noi facciamo delle cose che per noi sì, sa cosa vuol dire naturale quanto andare a un bar e chiedere, voi italiani chiedere, voglio un caffè macchiato, voglio un caffè ehm, liscio, voglio un caffè corretto, ecco. Per noi ci sono cose che noi facciamo che non c'è nessuna altra intenzione indietro, no, è semplicemente il nostro modo di essere, perché siamo state educate in quel modo, quello concetto lo abbiamo appreso dentro, siamo noi. Perché qual è il punto? Il punto è questo, è che se tu cresci in India, assim, tu puoi anche avere dei punti che tu non concordi, che non sei d'accordo con la cultura indiana, ma fondamentalmente sarai indiana, farai le cose in generale, crescerai con quella mentalità, la stessa cosa gli arabi, la stessa cosa. Quindi, prima di giudicare chiunque, il loro modo di agire, cercate di capire che molto probabilmente questa persona non ragiona come voi, ma non perché lei sia sbagliata, è perché semplicemente nel mondo dove, il mondo da dove lei è venuta, lei o lui è venuta, è diverso, è completamente diverso. Quindi metà, dal mio punto di vista, è come ho detto, è Maktub, è tutto scritto, non è cambiato niente, ci sono stati solo aggiornamenti, i cambiamenti a passi di tartaruga. Rimane quello che è. Metà delle guerre esistono, metà dei conflitti, della sofferenza nel mondo esiste perché siamo in una torre di Babeli. Abitiamo tutti nella stessa torre, in piani diversi, un casino da Madonna, come dite voi, tutti vogliono alla fine la stessa cosa, cioè vivere la propria vita in pace e felice, però parlano tutti di idiomi diversi, parlano una lingua diversa, abitudini diverse e si somma a queste cose le maselle umane che è la cattiveria, l'ambizione, l'avidità, insomma i 7 peccati capitali. Quindi, più che quando io ero bambina, guarda che io avevo 5 anni e dicevo che il male del mondo era il patriottismo, e ho anche detto questo in un altro video. Io ho sempre detto che il male, ma io ero proprio con 5 anni, io dicevo che il male del mondo è il patriottismo, che nel caso in Italia penso che viene tradotto come nazionalismo. Quando il mondo in generale, quando la umanità in generale capirà che siamo abitanti dello stesso pianeta, e riuscirà a superare i 7 peccati capitali, ma non per paura del castigo divino o di andare all'inferno. No, superare i 7 peccati capitali semplicemente perché capisci che è un male che non porta bene né a se stesso né agli altri. Quando la umanità sarà capace di fare le cose perché va fatta, non perché c'è una paura, una paura di sbagliare, sì troveremo forse il pianeta Terra troverà la strada giusta. Però fino a quando non si arriverà a questo punto sarà una ripetizione. Quanto più tu leggi i personaggi del passato, quanto più tu studi la storia, più capisci che la umanità continua a commettere gli stessi sbagli, non impara proprio. Quindi io continuo a difendere, leggere fa bene. Alla prossima.